sono particolarmente contenta di ritrovarvi qui a Formelò stasera, dove sono già venuta con Sophie qualche anno fa. Con Sophie veniamo da Châteauneuf de Gallo, piccolo villaggio al nord della Drôme, dove ha vissuto Marthe Robin. Il foyer di Châteauneuf fu fondato da Padre Fine e Marthe Robin nel 1936 e ora comprende diverse case. Una accoglie ritiri per tutto l'anno e altre che sono scuole che accolgono in totale 1300 alloggi. Io faccio parte della comunità d'accoglienza del Ritirandi dal mese di gennaio 1963. Durante tutto l'anno accogliamo 1, 2 o 3 ritiri al mese. Durante l'estate abbiamo ritiri ogni settimana. Ci accade talvolta di avere 2 ritiri insieme, uno in francese e l'altro in inglese o in polacco o in tedesco, in 2 sale diverse. I ritirandi mangiano tutti insieme, visto che sono tutti in silenzio. Quest'estate abbiamo ricevuto un gruppo di 28 anziani provenienti quasi tutti dagli Stati Uniti, dove erano emigrati per trovare lavoro. Ci hanno edificati per il loro silenzio e il loro raccoglimento. Padre Saverio mi ha chiesto di raccontarvi mia vocazione. Sono nata a Lione in una famiglia cristiana. I miei nonni materni avevano avuto 15 figli e ne avevano allevati 11. I miei genitori avevano voluto una famiglia numerosa. Sebbene questo non fu possibile, sono quindi figlia unica. Ho fatto i miei studi in diverse scuole cristiane. Per ragioni professionali, i miei genitori hanno dovuto lasciare Lione per stabilirsi in un piccolo villaggio della Loira a 40 km da Châteauneuf. Mio padre aveva 2 sorelle che, in occasione del loro matrimonio, sono andata in Tunisia, volendo dare ai loro figli un'educazione cristiana. Li hanno fatti venire in Francia. È così che 2 delle mie cugine furono iscritte alla scuola delle ragazze di Châteauneuf. Poiché i viaggi erano costosi, queste ragazze tornavano dalla loro famiglia soltanto quando c'erano lunghe vacanze. Venivano quindi a casa per trascorrere le vacanze di tutti i santi, Natali e Pasqua.
e rientravamo in Tunisia d'estate. Per ogni uscita i miei genitori venivano quindi a Châteauneuf per prendere le 2 collegiali e mi capitava di accompagnarli. Dunque, molto presto ho conosciuto Châteauneuf dal lato scolastico. Mi ricordo che durante il mio ultimo anno di studi, mamma mi propose addirittura di entrare nel collegio di Châteauneuf e l'ho rifiutata categoricamente, poiché non aveva affatto voglia di andare in questo istituto. Ma ad agosto 1956, dovendo risolvere una questione importante, mi iscrissi ad un ritiro e incontrai Marthe per la prima volta. In poche parole, mi aiutò a vederci chiaro. Era un ritiro predicato dal padre Finet, il fondatore del foyer, e vi feci la scoperta della paternità di Dio. Gli anni passarono e continuavo i miei studi. Poi frequentai una scuola di segretario. Nel 1958 iniziai a lavorare in un'azienda. Nel giugno 1961 uno dei miei cugini, Pierre, a 18 anni, morì in pochi mesi per un cancro del sangue. Come la maggior parte dei cugini aveva soggiornato a casa, era primo della nostra generazione che il Signore chiamava a sé, e questo mi segnò profondamente. Mi fece riflettere, mi pose diverse domande e crebbe in me il desiderio di sapere cosa il Signore aspettasse da me. Durante l'estate 1962, 2 delle mie zie mi proposero di accompagnarle ad un viaggio in Spagna o Portogallo. Scoprì con gioia e emozione il pellegrinaggio a Fatima. Vi arrivammo il 12 agosto sera, mentre le folle di pellegrini arrivavano da tutti i paesi, spesso a piedi, altri a piedi nudi con le scarpe sulla spalla e un'anguria come veranda. Fui particolarmente toccata da questo pellegrinaggio presso la Santa Vergine, con queste folle immense e così pie che avevano l'abitudine di passare la notte sulla grande piazza in attesa della messa celebrata dal vescovo di Leiria. Chiedevo allora a Nostra Signora di Fatima di illuminare la mia strada. Tornando in Francia, ricevetti una chiamata dai cugini venuti a fare un ritiro a Châteauneuf e mi chiesero di fargli da autista per rientrare a casa loro. Al mio passaggio al foyer, presi un foglio del ritiro su un tavolo e mi iscrissi ad un ritiro previsto per la settimana successiva.
tornai a seguire un ritiro ad Augusto, predicato da un padre del foyer, che padre Fine invitava ogni anno a predicare, poiché diceva a ciascuno dei suoi ritiri c'erano delle vocazioni. Mi ricordo che il predicatore iniziò il ritiro dicendo: se avete delle preoccupazioni, delle paure riguardo il vostro futuro, mettetele nel cuore del predicatore e non ve ne preoccupate più fino alla fine della settimana. E restate nella pace. E ciò che feci nel corso del ritiro, come per ogni ritiro, ci veniva proposto di andare ad incontrare Marta a casa sua, situata a 2 chilometri dal foyer. Durante il mio colloquio con Marta, sentendo che cercavo la mia strada, lei mi disse con la sua voce dolce e così affettuosa: non hai mai pensato al foyer? E io: no, Marta. Lei mi consigliò allora di andare a trovare padre Fine. Andando via della mia vista mi dicevo: quanto sei sciocca, infatti, riflettendoci sono anni che ci pensi. Andai a trovare padre Fine, che mi invitò a restare dopo il ritiro per tornare con lui a trovare Marta il lunedì successivo. E così avvenne, e mi ricordò la bontà del padre e di Marta. Sapendo che ero figlia unica, non volevano che me ne andassi subito, ma che preparassi i miei genitori a questa partenza. Mi suggerirono di lasciare il mio lavoro a Lyon senza tardare e di venire a trascorrere 2 mesi a casa per stare vicino a loro. Di ritorno a casa, i miei genitori accolsero la mia vocazione con molta benevolenza, malgrado il dispiacere che avevano all'idea di non avere dei nipotini. Il loro sì totale fu veramente benedetto dal Signore, poiché l'anno seguente, mentre ero in vacanza con loro, mio padre decise di andare in Spagna e Portogallo con me, e fu così che tornai a Fatima, in famiglia, a ringraziare Nostra Signora di aver guidato i miei passi. A gennaio 1963 rientrai quindi al foyer di Châteauneuf per condividere la vita comunitaria. La comunità non era molto numerosa all'epoca. In poco tempo mi ritrovai nell'equipe del segretario del padre Fine, il padre spirituale di Marta. Ho anche avuto la gioia e la grazia di vedere nascere nel corso degli anni numerosi foyer nei diversi continenti. Ho anche avuto la grazia di accompagnare diverse volte padre Fine e i suoi successori, padre Ravanel e padre Michon, durante le loro visite ai foyer in Vietnam, Filippines, Rwanda,
Repubblica Democratique del Congo, Burundi e Canada. Infine, per dimostrarvi a che punto il Signore risponde sempre ai sacrifici che si fanno, ha permesso che mamma, dopo la morte di Papa, venisse a trascorrere i suoi ultimi 20 anni di vita nella casa degli anziani che Marthe aveva voluto far costruire accanto al foyer per i nostri genitori anziani. E così che ho potuto stare con lei fino alla sua morte. Non posso che rendere grazie al Signore per tanti benefici.